anche per gli sposi. Parla piano e poi non dire quel che hai detto. Diverti? Già, le bugie non invecchiano. Sulle tue labbra aiutano. Su di noi, Victor, please, no. Il tempo ha già giocato, ha già scherzato. Ora non rimane che provare la verità. Che ti dà nascondere negli angoli. Dire e non dire, il gusto di tradire una stagione. Sopra il volto tuo pago il pegno di volere ancora avere, ammalarmi di te raccontandoti di me. Sopra il volto tuo pago il pegno di volere ancora avere sul volto del ricordo. Sì, lo sapevo, ma... Ah, sì, non hai detto niente. Cacare nello spazio, sovietti superbelli, il cosmo dentro il casco, a spasso mezzo chiuso. Lo spazio, sovietti superbelli, il cosmo dentro il casco, a spasso mezzo chiuso. Non vale l'unica, sì. Non mi costa... Dobbiamo fare dei lavori, a renderlo un po' più razionale. Aspetta, che cosa significa più razionale, scusa? Insomma, la conosci la casetta, è carina, però insomma, pensiamo di fare riverandare, magari se si può alzare il tetto, fare un soppalco. Eh già, perché lui è fissato con i soppalchi, no? E poi che cosa vorreste fare? Riverandare? Tu vorresti riverandare quella casa? Sì. Sì, e perché? Per avere un po' più spazio. Quindi. Spazio per cosa, scusa? Per il bambino. Ah certo, per il bambino. Siete diventati patetici. Comunque non sono affari miei. No, infatti non sono affari tuoi, ecco. Ma è maschio o femmina? Camilla vorrebbe che fosse femmina. Femmina. Vabbè, io mi vado a fare un giro, Che ha? Non sarà ubriaco. Però non fare troppo coglione, però, no. Allora sei tranquillo. Ma che cazzo fai? Vuoi morire assiderato qui con me? Io no, però. Dai, rientriamo.
quanto mi ami. No. Perché tu mi ami. Sì. Facile adesso. Dai, rientriamo, sennò ti congeli veramente. Allora stai qua.